Vorrei che tutti guardaste la bandiera italiana che sta sventolando al centro della piazza. Voi siete quella bandiera, voi siete i valori di quella bandiera. Io non so quanti italiani conoscano a fondo il significato di quei tre colori, però la testa La testa La testa La testa . Grazie a tutti. Siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia è morta. Bellissimo. Non so quanti di voi conoscono il significato di quei colori. Il verde, il primo verde che è apparso sulle prime bandiere, significava la natura, i diritti naturali, che erano l'eguaglianza e la libertà dell'individuo. Il bianco ha rappresentato e rappresenta la fede, che significa credere nella giustezza e nella verità di un impegno preso. E il rosso è l'amore, l'amore per il nostro Paese. Questa è una piazza che ama l'Italia. Noi siamo i cittadini italiani che vogliono garantire a tutti uguaglianza e libertà. E lo fanno credendo nell'impegno che hanno preso col popolo e lo fanno amando il nostro Paese. Ed è proprio grazie a quella bandiera e grazie a quei colori, a quei valori, che noi siamo orgogliosi di essere cittadini italiani. E se oggi siamo qui in piazza è perché chiediamo delle istituzioni all'altezza dell'amore che proviamo per l'Italia, per il nostro Paese. E quando alcune istituzioni cominciano a non garantire più quell'uguaglianza per cui i nostri padri, i nostri nonni e i nostri antenati si sono battuti, allora scendiamo in piazza e ricordiamo a tutti che noi siamo orgogliosi di essere italiani, che amiamo l'Italia ma vogliamo delle istituzioni e una politica all'altezza dei valori che rappresenta quella bandiera.